Ciao a tutti, benvenuti sul canale traduzione canzoni e canzoni spiegate. Allora, oggi andiamo a parlare di una canzone, andiamo un attimino a cambiare la lingua, andiamo ad essere un po' più latini, un po' più spagnoleggianti, perché oggi andiamo a studiare una canzone, un testo che è stato un tormentone clamoroso qualche anno fa, dove tutti la cantavano, ma nessuno sapeva il significato della canzone o comunque della parola. È stato un tormentone che veramente ha sconvolto tutti i record sia su Spotify che su YouTube con il video. È stato veramente un crack, proprio come si dice, no? E quindi andiamo a parlare della canzone Despacito di Luis Fonsi e Daddy Yankee. Questo è stato il tormentone clamoroso che tra l'altro è entrato nella classifica delle canzoni più, diciamo, più belle della reggaeton. Addirittura mi sembra la numero 4, quindi veramente storia, questa è storia. La bella canzone è facile, soprattutto per chi conosce un po' lo spagnolo, però comunque adesso lo andiamo a studiare. Quindi, come abbiamo detto, questo testo è una fusione tra ritmi latini e urbani. Il suo carattere è accattivante e la sua pittura testuale. Ha vinto il Latin Grammy Awards come disco dell'anno nel 2017. Despacito è stato classificato il quarto maggiore brano latino di tutti i tempi da Billboard, quindi è stato veramente una cosa clamorosa. Ha spaccato tutti i record. La canzone parla di una relazione romantica tra due persone che desiderano vivere il loro amore al massimo senza giudizio o senza aspettative. La canzone appunto esprime il desiderio spensierato e appassionato di godere delle gambe tra gli amanti, di vivere appieno ogni momento trascorso insieme, in vita ad affrontare l'amore con tranquillità e calma senza fretta di arrivare a un ultimo obiettivo. Si sottolinea l'importanza di sfruttare al massimo il legame emotivo tra due persone e di godersi il viaggio piuttosto che concentrarsi solo sulla destinazione finale. E anche unito alla libertà e all'espressione di sé. La canzone incoraggia ad abbandonarsi completamente alle emozioni senza paure o restrizioni. Despacito ha avuto un impatto globale grazie alla sua fusione di generi musicali. Questa fusione tra pop, reggaeton e elementi tradizionali spagnoli riflette la nostra società, sempre più interconnessa e l'importanza di unire diversi stili e culture. La canzone ha raggiunto la vetta della Hot 100 per 16 settimane consecutive eguagliando One Sweet Day di Mariah Carey come singolo numero one più longevo nella storia della classifica. Nel luglio del 2017 Universal Music, la retichetta, ha dichiarato che Despacito è la canzone più ascoltata nella storia a livello mondiale superando Sorry di Justin Bieber. E quindi questa è veramente stata fatta la storia. Tutti quanti la ricorderete ma tutti quanti non so se sanno cosa significa il testo ma soprattutto la parola Despacito che viene da Despacio che vuol dire lento. Quindi Despacito significa lentamente e questo è il titolo della canzone. E andiamo adesso a tradurre insieme. Inizia dicendo Sabes che io lievo un ratto mirandote. Allora, lievar vuol dire portare. Un rato vuol dire un momento, un momento. Mirandote vuol dire mirare, quindi guardare. Sabes è il verbo saber che vuol dire sapere. Quindi sai che da un po' di tempo che ti osservo, tengo che bailar contigo poi. Devo ballare con te oggi. Vi che tu mirada ja e stava chiamandomi. A B è il passato remoto di ver che vuol dire vedere. Mirada vuol dire lo sguardo. Quindi vidi, ho visto che il tuo sguardo già stava guardandomi. Muestrami il cammino che io vuoi. Quindi mostrami il cammino che che oggi verrò, che oggi vengo. Voi vuol dire andare. Poi tu eres el imán, io soy el metal. Allora imán è il magnete. Quindi il metallo. Quindi tu sei il magnete e io sono il metallo. E quindi ci andiamo ad unire in questa maniera proprio elettrolitica. Questa maniera come se ci fosse una forza che ci attrae. Come quando c'è il magnete che va attaccato al metallo. Mi vuoi assercando e voi armando il plan. Allora armando vuol dire, l'infinito è armar, che vuol dire armare, organizzare, scatenare. E il plan è il piano, il progetto. Quindi oggi vado, mi avvicino e organi e cerco di organizzare il piano. Solo con pensarlo si accelera il pulso. Quindi soltanto pensando questa cosa si alzano i battiti del cuore. Il pulso è il battito. Ya me estás gustando más de lo normal. E già mi stai piacendo, gustando del piacere, più del normale. Todos mis sentidos van pidiendo más. Quindi tutti i miei sentimenti, sentidos, vanno a chiedere, pedir, questo è il leggerundio, pedir vuol dire chiedere. Quindi tutti i miei sentimenti vanno a chiedere di più. Esto hay que tomarlo sin ningún apuro. Allora, apuro ha un doppio significato, che vuol dire sia difficoltà, problema, comunque un imbarazzo, oppure una fretta. Quindi, però in questo caso, dato che despacio vuol dire lento, apuro vuol dire fretta. Quindi diciamo che nel contesto va a significare fretta. infatti, questo va, la cosa, questa cosa va presa, pomara vuol dire prendere, senza nessuna, senza nessuna fretta. Despacito, quindi lentamente, chiedo respirare tu cuore io despacito. Voglio respirare il tuo, il tuo collo lentamente. Deja che te diga cosa all'oito. Lascia che io ti dica delle cose all'orecchio, para che ti acuerdi se non stas conmigo, in modo che ti ricordi se non sei, se non stai con me. Despacito, lentamente, chiedo desnudarti a beso, despacito. Voglio sfogliarti lentamente con dei baci, firmare las paredes del tuo labirinto. Paredes sono le mura, le pareti. Quindi, firmare le pareti del tuo labirinto. Gli esseri del tuo corpo, tutto un maloscritto. E fare del tuo corpo tutto un maloscritto. Chiedo per ballare tuo pelo. Pelo sono i capelli, quindi voglio vedere ballare i tuoi capelli. Chiedo ser tu ritmo. Voglio essere il tuo ritmo. Tus lugares favoritos. I tuoi posti favoriti. Dejame soprepassar tu zona de peligro. Lasciami. Soprepassar vuol dire sorpassare, superare, oltrepassare. Dejare vuol dire lasciare, quindi lascia che sorpassi la tua zona di peligro. Il pericolo. Hasta provocar tus gritos, fino a farti urlare. Il pericolo. Il pericolo. Il pericolo. Che va a dimenticare addirittura il tuo cognome. Si te pido un mese, dammelo. Quindi, si ti chiedo un bacio, dammelo. Io so che stas pensando. Io so che tu stai pensando. Io avevo tempo intentandolo e da un po' di tempo che ci provo. Intentar vuol dire provare. E sto es dando e dandolo. Mami. Mami magari è un aggettivo che vuol dire ragazza. Questo ti sto dando e dandolo. Questa cosa qui di pensarti. Sabes che tu corazon conmigo te ase bam bam. Sai che il tuo cuore con me fa boom. cioè batte forte. Sabe che sa beba sta buscando de mi bam bam. Quindi sai che so che questa questa baby sta cercando da me delle emozioni. Così possiamo tradurlo. ventrueba de mi bocca paraver come come te sabe. Probar vuol dire vuol dire provare, vuol dire assaggiare, dimostrare anche. Però in questo caso passiamo da durlo con vieni a assaggiare la mia bocca per vedere che sapore ha. Per vedere sì che sapore ha. Chiero ver quanto amor a ti te cabe. Caber vuol dire entrare. Starci essere contenuto. Essere contenuto. Entrare. Quindi voglio che. chiero. Chierere vuol dire volere amare. Ma in questo caso è voglio vedere. L'infinito di ver. Sì l'infinito di ver. Vedere. Quanto amore ti entra dentro. Io non tengo prisa. Io mi chiedo dare il viaggio. Allora la prisa è la fretta. La prescia. Quindi io non ho fretta. voglio. E io voglio fare questo viaggio. Voglio buttarmi a fare questo viaggio con te. Empeziamo lento. Despois salvaje. Empezare vuol dire iniziare. E salvaje vuol dire selvaggio. Quindi iniziamo lentamente e dopo più selvaggio. Pasito appasito. Suave suavesito. Passo appasso. Suave vuol dire morbido. Dolce. Quindi dolce. Dolcemente. Leggero. Noi stiamo spiegando pochino a pochino. Noi andiamoci. Pegare vuol dire attaccare. Contaggiare anche. Trasmettere delle malattie. Incollare. Appiccicare. Quindi andiamoci a incollare. piano piano. Quando si balla così reggaeton. Uno si attacca con la ragazza e si dice pegar. Quando tu mi besas con essa destrezza. Quindi quando tu mi baci con questa bravura. Veo che eres malizia con delicadezza. Quindi vedo che tu hai malizia ma con delicatezza. Pasito appasito. Suave suavesito. Quindi passo. Passo dopo passo. Dolcemente. Morbido dolcemente. Lo stiamo spiegando pochino a pochino. Noi ci incolliamo poco a poco. Yes che esa bellezza. Es un rompecapezas. Quindi è che questa bellezza è un puzzle. Rompecapezas è il puzzle. Però para montarlo a chi tengo la pieza. Allora. Montar vuol dire montare. Assemblare. E quindi. Per assemblarlo. Qui tengo i pezzi. La pieza sono i pezzi proprio dei puzzle. E quindi visto che è un rompecapezas. Un puzzle. Io qui ho i pezzi per comporlo. Ecco quindi. Questa è la traduzione di Despacito. Una canzone che ha fatto la storia del reggaeton. È entrata proprio nella top 5. Addirittura. Delle canzoni più belle della storia del reggaeton. Quindi è un dovere fare la traduzione per capire insieme il significato. E qualche parola di spagnolo. Che è sempre importante. E capire appunto questi capolavori. Questi grandi cantanti che hanno scritto questi grandi capolavori. Che faranno la storia della musica internazionale. In questo caso spagnola. Ma anche di altre lingue come abbiamo visto in inglese. Ma anche in italiano. Di grandi cantatori italiani. E niente. Quindi se vi è piaciuto il video. Vi invito a mettere un mi piace. Di iscrivervi al canale Traduzioni e Canzoni. E canzoni spiegate. Per condividere e continuare insieme questo percorso. Di traduzioni di canzoni. Di tutte le lingue. Da inglese e spagnolo. Ma anche come abbiamo detto in italiano. Per sapere i significati di tutte le canzoni. Perché noi siamo appassionati. Io come voi che seguite il canale di musica. Perché ci dà grandi emozioni. Tante emozioni. E cerchiamo di condividerle insieme. Sempre. Perché la musica è vita. È arte. Quindi la musica ti dà proprio quella sensazione. Di essere al mondo. La musica è essere al mondo. Quindi per me è importante. E come per tutti voi. Come per milioni e milioni di persone. E miliardi di persone al mondo. Quindi è per me stato un dovere. Ma un piacere. Creare questo canale. Comunque. È molto faticoso. Nel senso che. Per trovare tutti i significati. Delle canzoni e traduzioni. Ci vuole un po' di tempo. Però. Quando c'è la passione. Il tempo non. Non c'è tempo. Non. Il tempo non. Non scorre. Si ferma. Quindi. Despacito. Come dice Luis Fonsi. Despacito. Andiamo avanti. Vamo. Vamo. Adelante. Continueremo. Insieme. Questo percorso. Appunto. Di. Di capire. Le canzoni. Sia a livello. Di traduzione. Che a livello. Di. Proprio significato. Di contenuto. Che. Veramente. Ci piace tanto. E niente. Quindi. Con questo è tutto. Con Despacito. Quindi lentamente. Ragazzi. Lentamente. Riguardate. Riascoltate la canzone. Con la traduzione. In modo che si possa capire. Anche soltanto una parola in più. Di spagnolo. E capire il significato. Di questo. Questo brano. Che è entrato nella storia. Del reggaeton. Nel 2000. Dal 2017. Quindi con Despacito. Di Luis Fonsi. E Daddy Yankee. Per il momento è tutto. Alla prossima. Ciao. Ciao.